C'è no? E' CBD Ma che CBD? Questa roba buona La fumita è la CBD, questa che svità la capoccia Ma tu non puoi capisci un nuovo conculino, non puoi capisci chi è? Chi è, tua madre? Che cazzo? Ma che me frega dopo giocavo alla Roses fornamo Netflix, dubbirette Bomba Vabbè fammi un tito e basta, poi la spegniamo Vai Vai regà Ma chi è sto torino? Mi avete dato poche amici Dai Anfamoni, va a scendere i bombolotti e non mi chiamate No Non ho niente, mi scusi Ma non c'ho niente Ma che c'è una giornata De merda Non me l'ho scattato Ma io che mi cazzo Questa la metto qua non dà fastidio Tasca Dai, te sei maniato il pollo Ma no, nessuna canna Dai, poi se vediamo se giochiamo a peste Se guardiamo Netflix E stiamo tutti spi-selection sul divano Dai, su No, vabbè non c'ho, non ce l'ho Ma dai, io veramente non ti capisco Ma un po' di mesi che sei strano Sei strano Come se fra noi qualcosa fosse cambiato Adesso Io non lo so Questo tuo atteggiamento non riesco seriamente a concepirlo Se c'hai dei problemi come noi, dimmelo Che problema c'hai? Che c'è? Vuoi dire qualcosa? Su Valerio, niente No, caschi blu Ah, ho capito Ho capito Va bene Va bene Va bene Ma ricordati Valerio che Prima di essere questo Io sono tuo amico E nulla potrà mai cambiare questa cosa fra di noi Hai capito? Luca Luca Che c'è? Va a fan tiro? Scusaci Niente di personale eh Sono una guardia Sono una guardia Sono una guardia Che devo fa? Che devo fa? Può darsi che non sappia cosa di goss Ho scelto te una guardia per amico Volevo solo vivere la vita E invece mi è scattata la beccuta La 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 la...